la gente, caschetto, pagaia. Basta questo e la voglia di divertirsi per essere coinvolti in tutta sicurezza in un'entusiasmante avventura. Mi piace nuotare, mi piace l'acqua. E tu, pronto? Sì, molto, molto, molto. Poi, imbarcazioni in acqua e si comincia a fare rafting, 10 km da San Gaetano nel comune di Valstagna a Solagna, lungo il Brenta, per divertirsi provando emozioni mozzafiato e scoprendo incredibili bellezze naturali. Una volta ci si emoziona perché è la prima volta e poi ci si prende gusto, è bello venire almeno una volta all'anno qui. Ci si ritorna sempre. Sì, poi piace a tutta la famiglia, una cosa da fare con i figli, col marito. Fatica a pagare. Beh, abbastanza direi, per una che non è una grossa, non è molto brava, insomma. Sul gommone, insomma, tutta la famiglia, per delle vacanze alternative, ma anche solo per una indimenticabile giornata. E oltre che di rafting, l'estate è tempo anche di feste medievali. Di soddisfare quasi tutti gli appassionati di sport. Qui si può praticare indifferentemente il trekking ed il ciclismo, il parapendio ed il rafting. Si può navigare con canoe oppure ci si può dedicare alle palestre di roccia. E poi ci sono i suoi piccoli borghi, caratteristici, tradizionali, ricchi nel loro tessuto architettonico dei segni di un passato secolare. Di Leoni di San Marco è disseminato il Veneto e non soltanto, e sono il ricordo di un secolare legame con la Repubblica Veneta e con Venezia. Quello di Vastagna però ha due particolarità. Innanzitutto è un leone da guerra con la spada sguainata, perché qui vicino correva alla frontiera il termine dello Stato Veneto, e poi ha il libro chiuso, segno che questa comunità era esentata dal pagamento del dazio. E questo probabilmente per due motivi: per una speciale fedeltà a Venezia e perché il Brenta, un po' come il Piave, rappresentava una delle grandi autostrade dell'antichità che serviva a convogliare verso la laguna il legname che veniva tagliato nell'altipiano di Asiago, nel Cadore, in Cansiglio. E alla storia secolare dei rapporti commerciali con la pianura è legata anche un'altra delle particolarità più suggestive di Valstagna, ovvero la Calà del Sasso. Adesso andiamo a visitarla assieme. Allora, la Calà del Sasso, 4.444 gradini fino all'altipiano di Asiago. In realtà io e Marco Piacentini, presidente della Proloquio Vastagna, ne avremmo fatti sì e no un'ottantina, giusto ad uso e consumo della telecamera, e già adesso ci apprestiamo a scendere. Presidente, è anche un po' difficile raccontarlo oggi che siamo nell'Europa di Schengen, l'Europa senza frontiere. Una volta, per far arrivare delle merci da Asiago fino a qui a Valstagna, se si passava nel comune di Foggia bisognava pagare dazio, e proprio per questo è nata la Calà del Sasso. Esattamente, è stata fatta da Gian Galeazzo di Visconti per evitare i dazi che venivano imposti dal comune di Foggia, che allora probabilmente non si chiamava comune, ma c'erano dei terreni di proprietà per i quali non si poteva passare. Perciò Asiago decise di creare questa strada quasi in contemporanea con una strada che era fatta nella Valle Frenzela, che è qui adiacente, che è qui di fronte. 4.444 gradini si diceva, non soltanto, in realtà questa mulattiera è divisa, è bipartita, da una parte i gradini, dall'altra parte invece c'è una struttura che serviva a che cosa? Serviva a fare scivolare il legname lungo la valle. I gradini servivano alle persone che scendevano, a chi portava le carghe, per camminare e per controllare la discesa di questo legname che veniva fatto scivolare generalmente su delle slitte che ormai non sono più in uso, è anche difficile da trovare. Oltre a questa strada qui, il Brenta, Presidente, e al Brenta è legata una grande tradizione, quella degli zattieri, che voi ricorderete, anzi ricordate da molti anni, quest'anno ricorderete in maniera ancora più carica di suggestioni storiche. Sì, qui sul Brenta le zattere venivano portate da un nucleo di persone che avevano costituito una vera e propria confraternita, quasi direi un sindacato,
e che gestivano il trasporto dei legnami e del carbone che veniva prodotto una volta in altopiano verso la Repubblica Veneta, verso la Serenissima. Ci saranno una mostra documentaria che è andata a cercare, a scavare nel passato per raccontare veramente la storia, la vita sociale degli zattieri, della gente che trasportava il legname, legandosi comunque a questa calà, perché il legname veniva prima portato in piazza praticamente a Vastagna e poi scaricato in acqua per poter essere trascinato fino a valle. Successivamente ci sarà appunto il Palio, che è l'ultima domenica di luglio, il 29 di luglio. Bene Presidente, allora via, facciamo questi ultimi scalini, torniamo al nostro punto di partenza, ovvero il centro di Valstagna. Dopo questa prima infarinatura andremo a vedere nel corso di questa giornata tutta una serie di cose che sono legate, si diceva, al Brenta, alla sua storia di commerci, alla sua importanza fluviale, ma non soltanto. Ad esempio, a pochissimi chilometri dal centro di Valstagna, nella frazione di Oliero, ci sono le famose grotte scoperte nella prima metà dell'Ottocento dall'illustre naturalista di Bassano Parolini, e saranno proprio queste la nostra prossima tappa. Questa grotta, fonte all'Oliero, Alberto Parolini rese accessibile e vi entrò per primo nel 1832 e da allora le grotte d'Oliero sono diventate uno dei luoghi più importanti per quanto riguarda il karsismo italiano. Sono stati moltissimi ricercatori che vi sono entrati e anche uno dei luoghi più importanti in Italia per quanto riguarda la speleologia sottomarina. E oggi con Marco Lazzarotto avremo la possibilità di effettuare una visita guidata proprio per andare a scoprire alcune delle caratteristiche di questo ambiente davvero unico, vero Marco? Sì, entreremo all'interno delle grotte di Oliero, un ambiente estremamente peculiare, un ambiente estremo per certi versi. Questa è una grande sorgente valchiusana, è stata esplorata questa sorgente per circa 60 metri in profondità e per oltre 2 chilometri in orizzontale. Poi la grotta ovviamente continua, non si ferma, ma le esplorazioni sono al limite. L'acqua è a circa 9 gradi e i tempi esplorativi si aggirano sulle 6 ore di immersione continua, quindi sono esplorazioni particolarmente difficili. Ma almeno avete scoperto da dove arriva quest'acqua? Certamente quest'acqua arriva tutta dall'altopiano dei 7 comuni, è acqua piovana o di scioglimento. Altopiano di Asiago. Altopiano di Asiago. È acqua piovana, come vi ho detto, o di scioglimento della neve e arriva qua nelle risorgive dell'Oliero in circa 12 ore, quindi i tempi di risposta da un evento pluviometrico sono veramente brevi. Ok Marco, allora date queste sommarie note introduttive, andiamo, prendiamo una barca e ci addentriamo nella grotta. Con le guide della grotta. Si vince un dislivello di circa 15 metri, qua sopra ci sono delle sale molto belle, molto concrezionate per uno sviluppo planimetrico di circa 300 metri. Sono ricche, chiaramente come un po' tutte le nostre prealpi, di una fauna cavernicola molto particolare. Allora, delle sale sopra di noi, sotto di noi invece si sviluppa tutto quanto il reticolo che pure non riusciremo a vedere perché dovremmo essere non solo speleologi ma subacquei, allora fermiamoci a questo ambiente che pure è estremamente affascinante. Certamente, queste sale sono molto belle, molto ricche di suggestioni e di fenomenologie carsiche veramente spettacolari. Basta vedere questa grande colata alle nostre spalle che ha un'altezza di circa 15 metri. Le concrezioni qua sono praticamente di ogni tipo. Osserviamo le stalattiti che abbiamo già visto con il percorso in barca e poi le corrispondenti stalagmiti che dal basso salgono e crescono verso l'alto. Senti, qui poi c'è una sorta di stalagmite gigante, che cos'è? Sì, anche questa è prodotta dal lento goccio dell'acqua. Come vi ho detto, parte del carbonato, vedete, si depone grazie alla goccia d'acqua che sosta nella punta della concrezione e la restante cade per terra. Cadendo per terra la goccia si frantuma e produce una concrezione particolarmente allargata. Tutto questo per arrivare poi alle vostre attività didattiche. Questo non è soltanto un luogo per gli speleologi professionisti, è un luogo che ormai è molto visitato da scolaresche, in questo periodo anche dai centri estivi, e dove è possibile toccare con mano un'esperienza naturale
inconsueta, affascinante e anche cerca di capire qualcosa di più. Certo, queste grotte non sono solo meta turistica del turismo domenicale oppure del turismo speleologico, ma è anche meta di numerosi centri estivi e scolaresche che frequentano il nostro centro didattico che offre molteplici attività, sia ludiche che didattiche appunto. Che cosa riesci a spiegare ad un ragazzino delle elementari che arriva qui? Chiaramente tutto il nostro filo conduttore è il fiume, è l'acqua, e su questo si Io lo faccio. La posizione per essere seduti durante la discesa è a mezza via tra il salsicciotto centrale e quello esterno, a 45 gradi rispetto all'asse centrale. Avete visto che sotto i piedi ci sono delle strap, si chiamano, delle cinghie. Ecco, dovete cercare di infilare in ognuna il vostro piede. Cosa serve questo attrezzo qui che si chiama pagaia? A voi servirà per pagaiare.